La mia storia si perde nelle notte dei tempi. Energia. Materia. Luce. Io sono. Potenza. Quiete. Colori. Silenzio. Roccia. Acqua. Per millenni ho scolpito il silenzio del ghiacciaio. I miei piccoli germogli vincono sempre. La mia magia è che continua a trasformarmi. Ecco, sono l'erba del giardino. I miei fiori sono la tua allegria. Sono la montagna che si specchia nella meraviglia delle stagioni. Sono la terra che ti nutre. Sono le tue giornate limpide. Quando osservi il mio particolare, ti consente di entrare in tutto l'universo. il volto delle mie montagne innevate accompagna il tuo sguardo oltre le nuvole. All'alba mi ritrovi forte e sicura. Il mio tappeto di fiori sussurra libertà. Tu vivi. Il mio canto risuona nella freschezza delle acque copiose con cui ti disseto. Nella perfezione della forma delle mie onde puoi comprendere la mia forza. Io così essenziale. Io così importante e vitale. Ho un cuore vivo e pulsante. La mia forza si manifesta in ogni istante. Poi ti offro un nuovo silenzio per pensare. Posso farti paura. Fuggo al tuo controllo. Tutto è verde. Respira. Nella mia immensità. Nella mia immensità. La mia vita è la tua. È una tua. È una tua. Nella mia vita è la tua. Nella mia vita è l'aria. È una tua. È una tua. Perché? Tutto è caldo. Perchè? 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 Guardami. Respira. Quando 11 milioni di bambini sono plantati nel basso del Los Angeles, la città ha salvato 50 milioni di dollari per l'anno sulle condizioni di bambini. L'immagine che ci sarà salvato se stiamo circondati da bambini. Non servono parole! Perchè? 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 Grazie a tutti.